guardi, qui ci sono stato domani mattina e cominciamo a portare le macchine, ecco c'è qua con me, c'è un ragazzo che no, ma quella settimana non finirla così. La vuoi fare facile, che motore monta? Secondo me lo stesso cavalli, 105 cavalli. Era si salire alla retta. Secondo me 700 cavalli, però è più leggera, quindi va più forte. Allora la nuova ma poi ha fatto anche la Ventador 5C, l'LP720. Ja, mi sta una mano. Scusate. Down front, down front. Aspetta. Ecco. Scusate, adesso no. Funziona? Vai. Questo è molto diffuso. Che aspetta? Come le vecchie season. La squadra. C'ho la mano in mano. Ma neanche se me la regalassi. Non mi questa macchina. Un'ora per fare una manovra. C'è un angolo di sterzo. Fai un quarto Vabbè, d'ora. è da pista. Via, dai. No, ragazzi, Sono legge? Sono legge? Scusa. Passo vai da un problema lì. Ok. Però leva lo sterzo. Non ti preoccupare, poi Tira all'inizio della veloce. Kannst du mal leicht links einschlagen, bitte? Zieh jetzt an. Super. Wie soll ich einschlagen? Links, Links. links. Ihnen. Rechts. Mehr rechts. Alles. Vai, arriva. Rechts.